Mi sei simpatico, ma ti farò fuori lo stesso. È così che deve andare. Lui da solo contro tutti noi. Possiamo batterlo. La forza, la sua, la gira. Non sarà un dispositivo a ucciderti, ma potresti morire mentre cerchi di attivarlo. Diamo un'occhiata. È stato fin troppo facile. Aspettate a cantar vittoria. Scrivo meglio. Sono un idiota. Mi poteva mettere qualcosa lì. Disattivo la telecamera. Ehi, di qua. Muoviamoci. Come avete fatto? Davvero inaccettabile. Va bene così. Aha, diamoci dentro. Grazie mille. Non male. Ben fatto. Non si spia, la gente. La porta è... Cerco di vedere qualcosa. Non è stato divertente. La mia a... Guarda, guarda... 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 Non chiedere con me. È arrivata la vostra fine! Prendete pure la tessera di sicurezza, ma non cantate vittoria. Gli occhi addosso mi mette a disagio. Ora mi abbiata, c'è un clima troppo disteso. Non crediate che resterò a guardare. Davvero? L'hai fatto veramente? E così ce la mettete proprio tutta. Ok, avete la mia stima. Il parassita del Nemesis è il vostro virus di non morti. Viviamo in un mondo strano, ma perfetto per gli animali. Ora so che sarà il disagio. Non so l'abbiamo a me. Non so l'abbiamo a me. Ma ci proviamo. Andiamo. Abbiamo aperto la porta. Andiamo. Forse dovrei dirvi che siete un bel gruppo, ma lo sapete che non si dicono le bugie. Andiamo. Forse dovrei dirvi che siete un bel gruppo, ma lo sapete che non si dicono le bugie. non so l'abbiamo a me. Ho ancora tempo per uccidermi. Ok, chissà cosa verrà fuori. Ok, chissà cosa verrà fuori. Asi qui non si diceva. E' hoping c'è. Exclusivo. Anche a tutti. Questa verrà fuori anche a me. Questa. Anche a tutti. Senti, per te. Acchieriamo tutto. Diamo un'occhiata. Ci penso io. Adesso mi sento carico. Lui ande vuole vedervi soffrire. Ma a me non importa. Mi state divertendo. Se è qui, lo troverò. Facciamolo finito. Arrattiti! E Nemesis segnerà la vostra fine. Che non fa tutta questa palla? Non so che sarebbe successo. Grazie. Tutto pronto. Adesso basta davvero. E' finita! Nocce, nocce. Oh, merda! Nocce, nocce. Nocce, nocce. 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 Troppi sopravvissuti. Nocce. Che lavoro di squadra! Siamo fuori! Siamo liberi! Perché non siete morti? Doveva essere facile!